amore ciao bella come va tutto bene siamo pronti per una bella immessione io mi immergo e tu ti rilassi riva al mare che è la cosa più bella del mondo gioia solo che ogni volta c'è letto che fa i capricci vero amore guarda cosa sta facendo ma che abbiamo l'affondamento ogni volta con i vulcani vediamo vediamo un po cosa combina lettere ecco qua una bella esplosione e noi ci stiamo andando proprio di dentro ogni volta la becchiamo in pieno pure il vetro ci ha rovinato qualche mesetto fa incredibile ragazzi questa è catania ormai abbiamo fatto per modo di dire l'abitudine poi quest'anno ne parliamo una volta a settimana quasi sta succedendo si sfoga così però si dice meglio quando una cosa sfoga che si trattiene poi fa cose molto più negative va bene ragazzi vi lascio con questa immagine surreale dell'etna l'etna non si vede ma si vede quello che sta combinando ma speriamo bene per oggi vi auguro un sereno weekend a tutti ciao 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 amore ciao l'hai visto che paradiso bello bello ma dove siamo ma dove siamo ma quale stagione estiva autunno forever un bacione gioia ciao un bacio facciamo vedere ai nostri cari colleghi di mare cosa abbiamo qua che bella zona che bello spettacolo che bel relax facciamo vedere ciao gioia buon divertimento buona giornata buon weekend ciao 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 qua ragazzi siamo a santa maria alla scala una piccola frazione di aci reali in provincia di catania sempre sicilia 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 guardate che pace che relax che sfondi lì ci sono gli amichetti nostri ragazzi venite a visitare la sicilia lo vedete che posti da favola che abbiamo qua soprattutto in questo periodo che danno proprio il meglio di sé questi posti spettacolo ragazzi ora noi ci rilassiamo un po mia moglie magari ci fa un bel bagnetto io mi faccio due orette di testa su e così passiamo le nostre giornate spensierate piene di gioia e di armonia ciao ragazzi ciao a tutti un bacio a tutti si è arrabbiato ciao a tutti Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti.